tutto dal primo minuto. Descrivici le tue sensazioni dopo questa giornata. Sì, sono molto contento, sono soddisfatto della mia prestazione, però adesso penso a domenica prossima e rimettermi in gioco con i miei compagni e cercare di andare sempre meglio. Quando è che hai saputo che avresti giocato dal primo minuto? Sabato sono saputo che ero titolare e mi sono messo in testa di far bene. In quel momento cosa hai pensato? Te l'aspettavi? Mister Sullo ha detto che c'è stato un percorso tra di voi queste settimane e ti ha messo in campo quando era convinto che sarebbe stato il momento giusto. Te l'aspettavi? Sì, lui mi ha sfruttato al momento giusto e sono contento, lo devo ringraziare. Ho avuto un po' di difficoltà all'inizio, ma adesso sono contento, ho cercato il mio spazio e adesso vediamo di continuare bene. Difficoltà come mai? C'è stato un po' di ambientamento difficile magari? Cosa è successo? No, niente di che, ma solo difficoltà sul mio... per me. Okay. Niente di che. Adesso insomma entri a pieno titolo a far parte di questa squadra perché è arrivata la fiducia del mister, una partita importante e credo che anche sul campo la risposta sia stata positiva. Sentire quell'applauso che cosa t'ha lasciato poi quando sei uscito? No, io da padovano è un sogno giocare dall'inizio con la squadra della mia città e infatti ringrazio tutti i padovani. Adesso quando tornerò a casa sarò a Padova, quindi sarà una bella festa, però come ho detto da martedì devo ricominciare a mettermi in competizione e aspettare domenica prossima. Ok, grazie. Aspettiamo un secondo che mi danno la diretta, questa l'ho registrata, mi va in settimana, adesso appena mi danno la linea ti facciamo la diretta. Mi hai detto che era una festa? No, andavo a casa dei miei genitori. Debutto dal primo minuto con la maglia della sua città, innanzitutto descrivici le sensazioni. È stata un'emozione indescrivibile giocare nella mia città, nella mia squadra del cuore e sono molto contento della prestazione e basta. Ecco, non è stata poi una partita facile. Nel primo tempo tu sei anche riuscito ad aprire spazi, a cercare la conclusione da fuori. È stato sicuramente un buon debutto il tuo, poi alla lunga forse sei un po' calato anche perché il campo non ti aiutava evidentemente. Ho cercato di dare il meglio sempre dall'inizio e le palle sono uscite tutto il secondo tempo e sono soddisfatto per i miei compagni perché siamo riusciti a trovare quel grandissimo gol di Mandorlini e sono contento. Ecco, poi per te personalmente, parlavamo con mister Sullo prima e ci diceva tra me e Piovanello c'è un rapporto particolare. Che cosa intendeva? No, è che mi sta molto aiutando, sta cercando di farmi capire quello che vuole da me e io sto cercando di capirlo e pian piano riusciremo ad arrivare al punto che ci siamo prefissati. Ecco, le ultime cose che ti chiedo, tu 2 anni fa hai debuttato con questa maglia in Serie C, l'anno scorso hai fatto un'esperienza importante in Serie B, adesso sei tornato. Quanto sei maturato in questi 2 anni e dove invece secondo te devi ancora migliorare? Sì, come ha detto ho fatto una bellissima stagione l'anno scorso, infatti là ho maturato molto, mi sono trovato molto bene giù a Bari e tuttora mi sto migliorando ancora di più cercando di diventare quello che sarò al prossimo. Dove secondo te invece devi ancora migliorare qualcosa? In testa, sulla testa, sì, soprattutto. Come mai? Perché devo capire molte cose ancora. Vabbè, non si sbilancia, no? Matteo Mandorlini con la maglia del Padova? Forse 1 anno e mezzo, 2, non lo so, da il primo anno che ero qua, che ne avevo fatti 5, poi l'anno che abbiamo vinto non sono riuscito a segnare, poi l'anno che mi sono rotto tutto, finalmente sono riuscito a segnare, mi mancava tanto e sono contento. Ecco, oggi avete vinto una partita difficile, su un campo difficile, in un momento non facile, dopo 2 sconfitte. È una vittoria che vi può rilanciare secondo voi mentalmente? Beh, sicuramente la volevamo a tutti i costi, credo che si sia visto nel secondo tempo, abbiamo provato. Poi è venuto col mio gol, ma credo che era maturo e ovviamente ci meritavamo la vittoria. Ecco, avete passato le partite contro gli avversari più d'alta classifica, con alcune buone prestazioni, con altre meno. Adesso arriva un calendario che forse è un po' più agevole. Questo credi sia positivo anche per superare magari le scorie dell'ultimo periodo? Di positivo c'è sicuramente che siamo partiti con una vittoria, adesso pensiamo alla prossima e il calendario ci aiuta, noi veniamo da un periodo magari non brillantissimo ma credo che ci può anche stare. Bisogna giocarle tutte, quindi oggi il campo era pesante, quindi
portare a casa i 3 punti a volte non è così semplice come può sembrare sulla carta. Siamo riusciti e dobbiamo avere questa mentalità anche le prossime partite. Chiaramente la vittoria, vincere aiuta a vincere. Anche perché si comincia da Gubbio, che tradizionalmente non è un campo facile per voi. No, per niente. Io ogni volta che ho giocato là ho trovato dei climi quasi impraticabili, e vediamo come sarà stavolta. Insomma, là bisogna sempre giocarsela alla morte perché sarà una partita difficile. Ok, grazie. Padova, e credo che in quel tiro, in quell'esultanza ci sia tutta la rabbia, innanzitutto tua per quello che hai passato in questi anni, ti sei preso una piccola rivincita, oggi poi quel gol era indispensabile. Ma più che rabbia direi felicità, perché è stata un'esplosione di gioia la mia, sia per me, per quello che ho passato, ma soprattutto per la squadra, e sono contento che finalmente un gol abbia servito ai 3 punti. A parte questo, la contentezza personale, i 3 punti sono importanti per ripartire e andare a prenderci anche i prossimi. Che significato hanno questi 3 punti dopo il periodo che avete vissuto nelle ultime 6-7 partite? Hanno un significato importante, siamo ripartiti con una vittoria e bisogna continuare su questa strada. Mi sembra che oggi la squadra abbia, nonostante il campo, espresso anche un discreto calcio con voglia, soprattutto, ripeto, di portare a casa i 3 punti, e questo credo che faccia la differenza. Più di altre volte? Mi è sembrato, sia da quando ero in panchina e quando sono entrato, che c'era la voglia proprio di tutti i giocatori di portare a casa i 3 punti, e credo che magari altre volte, non che non ci fosse stata la voglia, ma un lieve calo anche mentale forse c'è stato, e oggi si è vista la differenza.